La vita è un incidente della natura Un minuto prima sei solo una possibilità E quello dopo tu esisti Come un albero che cresce su un lato della strada Perché il vento soffiava in quella direzione Per questo do un piccolo aiuto alle piante Non si sa mai Papà! Chiata! La giraffa sta morendo! Mi occuperò di lei più tardi! Io sono tua amica La situazione è seria, ti dico Continua a rifiutarsi di mangiare La giraffa morirà! Ok, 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 sì Quale sarebbe il tuo piano, Nico? La vita è sacra Al di là di ogni promessa Quando anche fosse fatta Da Dio in persona Dio in persona Dio in persona Il suo pianissimo Dio in persona Per questo luogo